Ciao, vediamo come creare un effetto scarabocchio o schizzo o disegno a mano e applicarlo su un qualsiasi oggetto, tracciato o figura vettoriale con Adobe Illustrator. Questa tecnica si può rivelare molto utile, ad esempio se vogliamo conferire un risultato originale, particolare, per i nostri elementi decorativi, per dare un'identità visiva più particolare ai nostri lavori. Andiamo quindi a disegnare un rettangolo, un quadrato, prelevandolo dalla palette degli strumenti e andiamo a conferire un colore che potrebbe essere nero, ma che possiamo cambiare anche successivamente. A questo punto ci spostiamo sul menu Effetto, Stilizzazione e Scarabocchio. Questo è il pannellino di riferimento che per ora utilizzeremo in questo modo, ma chiaramente noi possiamo utilizzare queste impostazioni che vediamo adesso nel video oppure personalizzarlo in base a quelle che sono le nostre esigenze. Ci interessa sapere innanzitutto che dal menu impostazioni possiamo eventualmente settare una modalità predefinita di schizzo o di scarabocchio, come quelle per esempio previste dal programma, e ognuna di queste modalità è a sua volta personalizzabile in base ai parametri che vediamo. Possiamo lavorare ad esempio con la modalità stretto, andare a modificare anche l'angolazione, quindi la direzione che deve prendere il disegno o comunque lo schizzo a mano, eventualmente fare in modo che i tracciati siano esterni o più interni rispetto al bordo della figura, eventualmente aumentare le variazioni, quindi l'intensità con la quale tutti i vari lineamenti che formano lo schizzo si distribuiscono nell'area, lo spessore della traccia è fondamentale, aumentarlo, diminuirlo renderebbe più o meno visibile e in modo estremamente netto lo schizzo nel suo risultato finale, eventualmente la curvatura. Chiaramente se noi restiamo con la modalità anteprima vediamo tutti i risultati live, quindi ricordiamoci di flaggare la modalità anteprima. Possiamo poi aumentare la variazione della curvatura e chiaramente lo spazio tra un lineamento e un altro è la stessa variazione, quindi l'intensità con la quale si distribuiscono i lineamenti nella distanza tra i lineamenti stessi. Questa sicuramente potrebbe essere una combinazione di parametri tale da rendere il nostro scarabocchio efficace, ma chiaramente dipende, ripeto, dalle nostre esigenze e da quello che è il nostro obiettivo finale. Una volta raggiunto, diciamo così, il risultato che ci soddisfa appieno, clicchiamo su OK e andiamo ad aprire il pannellino Stile di grafica. Andiamo su Finestra, Stile di grafica. Da qui, così come si fa pure per i simboli, andiamo a trascinare la forma con lo scarabocchio all'interno degli stili di grafica. Ora, questo è diventato uno stile di grafica. Che cosa significa? Significa che qualunque oggetto, forma, tracciato o figura che andiamo a lavorare all'interno dell'interfaccia di Illustrator e vogliamo riempire con questo effetto, non dovremo ripetere da capo tutto il procedimento fatto finora, andando quindi a parametrare in modo personalizzato ogni figura per ottenere uno scarabocchio ad hoc. Possiamo associare questo, che è un valore predefinito e che è già costruito, e poi eventualmente andarlo a personalizzare in base all'oggetto. Facciamo un esempio. Qui abbiamo 4 oggetti vettoriali, sono 2 simboli, un font che possiamo andare a tracciare o a lasciare così, eventualmente associando poi il valore dello scarabocchio che può essere associato anche con il font editabile, e un tracciato, un'icona, in questo caso riempita semplicemente col colore nero. La selezioniamo, mi sposto sul pannello stile di grafica e vado a fare un clic. Ecco qua, ho associato l'effetto scarabocchio. Se poi vado ad aprire il pannello aspetto, che è un pannello fondamentale perché ci permette di andare a editare continuamente un effetto, vediamo tutta la lista degli effetti e delle caratteristiche di stile associate a questo oggetto. Vado a cliccare su scarabocchio, si aprirà il pannellino che avevamo visto precedentemente e qui posso andare eventualmente a personalizzare ancora di più il mio effetto, andando a modificare i valori prima descritti. Clicco su OK, vado invece ad associare adesso l'effetto scarabocchio per esempio a questo simbolo, lo seleziono, poi associo l'effetto scarabocchio e poi di nuovo dal pannello aspetto relativo a questo oggetto apro il pannello scarabocchio e vado ad associare in questo caso parametri diversi per renderlo magari meno forte, dato che è un oggetto abbastanza complesso, nel senso che contiene al suo interno tutta una serie di caratteristiche. Lo vado a semplificare in modo da renderlo più credibile e realistico, come in questo caso. Infine abbiamo questo simbolo, questi alberi, vado ad associare l'effetto scarabocchio ed ecco qua, sembra un disegno a mano che posso ovviamente andare ulteriormente a personalizzare. Tramite il pannello aspetto apro il pannello opzioni scarabocchio e da qui posso andare a rendere più leggero e più fluido l'effetto, magari andando a parametrare in modo diverso questa volta
le opzioni dello schizzo a mano, per esempio muovendomi sul parametro sovrapposizione tracciati, rendendo quindi negativo questo valore, significa che vado ad assottigliare l'effetto scarabocchio. Clicco su ok. Infine vediamo il carattere, in questo caso una chiocciola, come vedete è editabile. Se vado ad associare l'effetto scarabocchio viene ugualmente preso, e se vado poi a premere il tasto T, quindi a selezionare lo strumento testo, e mi sposto alla fine della chiocciola, vedrò che posso andare a continuare a scrivere e tutte le lettere che seguiranno la chiocciola avranno l'effetto associato alla prima lettera, cioè l'effetto scarabocchio. Chiaramente lo posso selezionare e dal pannello aspetto apro il pannello scarabocchio e posso andarlo ulteriormente a personalizzare come in questo caso. Bene, se ti è piaciuto questo video non dimenticarti di iscriverti al canale per non perderti nessun altro video su Adobe Illustrator, Photoshop e tanto altro ancora. Ciao, grazie e al prossimo video!